Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Aspetta adesso Aspetta Aspetta Salita un po' Salita di pesa Diego non so dire troppo adesso Aspetta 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 Non andare Guarda l'uomo Alessandro Staccati Alessandro Aspetta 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 Guarda l'Adiaco Aspetta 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 Guarda uno chiamano Guarda uno chiamano Scandano dai una mano in mezzo Valezza che tu Valezza che tua Alessandro batti dai Dai che fanno Veloce Diego Guarda l'Adiaco Guarda l'uomo Guarda l'uomo Guarda l'uomo Guarda l'uomo Sì Vai Mico Sì Bravo Diego Posizione adesso Posizione Mico Vai posizione Veloce Bravo Adesso c'è dietro Adesso c'è dietro Ci vediamo lì Alessandro Stai di andare Io e nove e mezzo E nove e mezzo Stiamo lì noi Quindi Dieci siamo operativi Alessandro Nove e mezzo Io sto lì Quindi Dieci operativi Guarda l'Adiaco Scandano Ok A dopo Ciao Bene Alessandro Lavoro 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 Bravo Ale Stai picchietto Bravo Alessio Brava Che fai Brava Che fai Bravo Andrea Va bene Girati Girati Giratevi Alessio Dietro Diego Guarda l'uomo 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 Diego, vieni qua a prendere parla, Alessio, vai più in mezzo. Dai che tuole c'è, Alessandro! Dai che tuole scarnare! Torna, torna, torna veloce, Diego! Dai, Diego, via sta parla da qua! Bravo, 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 posizioni, dai, posizioni! Alessandro! Dai, Diego! Aviv? Guarda il rumore! Dico, guarda il rumore! Di a go! Di a go! Tornate! Ciao, Alessandro! Dai, Alessandro! Dai, Alessandro! Dai, Alessandro! Dai, Alessandro! No, no, no! Adesso è certo! Bravo, portiere! Accontro, calma, non è andato, non è andato, non è andato dentro, non è andato con la, non è andato con la... No, perché si era messo con la... Tra l'è yacò! È contro, scappati! L'alto nera, è il numero 9! E' danza! Bravo, Alessandro! Bravo, Alessandro! non devo ascoltare, Alessandro dai su e dai Alessandro che stai sempre lì, bravo Alessandro devi continuare a correre, dai continua che stai con me, resta lì Alessandro, bravo Alessandro continuare, continuare, adesso sali, a me, a me, a me, a me, a me, a me, a me vai, bravo, vai, vai, bella, vai, vai, vai bravo Alessandro, torniamo, Andrea, torna Andre, prendi alla mano Andre Alessandro, Corriere Alessandro, Corriere, guarda qui in fronte a me, Mirko, guarda qui in fronte a me Grazie a tutti Guarda l'uomo, Diego, Diego devi tornare, Diego guarda quello che è passato. Guarda l'uomo, Diego. Veloce che nasce, adesso andiamo, André, veloce che si è tu, dai! Tiago, Tiago rimani fuori aria, prendi il pallone te, guarda l'uomo dietro, André ma che è passata sta pallone? Va bene, posizioni dai, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua Micro, va bene posizioni, torniamo? Alessandro torno adesso, vai! Vieni Alessandro, Alessandro, va Alessandro, continua l'è, continua l'è. Mirko, Mirko, come ha pensato? Adesso te go, subito Mirko. Non nasce una miseria, c'è vicino Mirko. Andrea, largo parto, parti largo. Guarda Alessandro. Adesso andai. Punizione, punizione, ferma. Lavoroso, i gambe per terra. Oh fermi, dove andate? Giratevi. Tiago, Alessandro guardate questo in mezzo, che uno è tuo, guarda. Girati Tiago. Adesso Andrea, adesso Andrea. Vai, vai mi chietto. Vai mi chietto. Vai mi chietto. Guarda per Alessandro. Vedi, andavanti. Vai mi chietto, va bene, dai. Vai, Dani. Dani. Guarda qua, Dani. Vai, Dani. Vai, Dani. Cazzone. Dai, veloci, prendiamo il posto, dai. Ami. Ami. Vieni qua. Vieni qua. Elastico da Ami. Bravo, mostro. Cioè, se Ami non è un mostro? Se non la mettiamo dentro, cos'è? Tiago, spetta, Tiago. M16, sono spettato. Cioè, ci sono più gentili da quella per la terra. E non ci segnate. Ecco, mi chietto, mi chietto, mi chietto. No, mi chietto, mi chietto. No, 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 mi chietto. Giocala, giocala, giocala. Va, giomala. Allarga subito. Daniel. Giocala, squadra. Gioca, 5. Piano Savala, metti la giù. Amoruso, non devi aspettare sempre, eh. Andrea, veloce, costi piedi, eh. Vai, Andrea. All'azione. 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 Ti metti qua, ti senti. Mi chietto. Quanto avete messo? Vieni qua, vieni qua. Dove adesso, Alessio? Dove adesso, dove adesso? Vieni. Ma, mi chietto. Aspetta, aspetta. Allora, abbassati, abbassati. Fa rigiogare. Ma noi. Allora. Amoruso, devi andarti a pressa, eh. Č, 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 Č. Pa, Č. Č, Č. Č, Č e, Č. Č. Spbero. Aspetta, Alessio, aspetta, non pressare. Fali salire. Sali. Sali. Forza lì. G radio handi, co. D Iaco, non ci andare a pressare. G collaborate. Amoroso fatti vedere, bravo Michele D'Alessio, d'Alessio è tu Gianni C'è Già D'Escanto D'Alessio Ci sono due D'Alessio D'Alessio Non fai neanche in tempo Posizione Andrea Diego guarda quello a mezzo Guarda l'uomo Alessandro Amoruso L'ultimo Amoruso Lui L'ultimo Amoruso Lui stai a dottoreggiato in un'altra posizione Lui io lo chiede Mandami Mandami Mandalo Mandami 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 A me mi piace Portare Ma mi porta Portare Inserisci Ma dai Mandami deja Temp bagda Veniamo Vendiamo venghi Internate Alessandro davanti Alessandro! Avanti! Alessandro! Avanti al mondo, sai? Avanti! Aspetta cosa da agga Aspetta cosa da aggo Adesso, a mezzo, dai Adesso, dal mio toveretto Adesso, dal mio toveretto Adesso, dal mio toveretto Adesso, a colpato Adesso, adesso Grazie a tutti. Oh, la terra! Grazie a tutti. Oh, riparti largo, aspetta! Ecco, porca miseria! Scandola! Guarda l'uomo, guarda l'uomo. Guarda l'uomo. Guarda l'uomo, guarda l'uomo. Grazie a tutti. Guarda l'uomo, guarda l'uomo. Guarda l'uomo. Vieni Diego, vieni Diego, vieni Diego Dani esci Dani Bravo Agnale Veloci torniamo? Dai donna, donna, veloci dai Esci Dani Vecino con Diego Guardano Vieni Sali Amir Caprite Dico, salite Dico, vestiti più in mezzo Dico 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 Doppietta Doppietta consecutiva Dico Poi devi piaccio eh, io ho visto il cuore, tu pensavi il palo, io ho visto il cuore. E' il palo che era sottile, mi ha fatto il palo, io ho visto il palo, io ho visto il palo, io ho visto il palo. guardami il commento va bene Michele fermi così, fermi Alessio, Alessio almeno passa palla all'altra, diami adesso Alessio, vai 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 tira bella parata hai fatto una bella parata dai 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 dol dai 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 c'è dai dai E' piccolo! Grazie a tutti! almeno non c'è il passaggio vieni con tutti i palloni non c'è il Adesso, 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 il canale. Adesso, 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 il canale. Adesso, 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 vediamo... Ce l'avevo due a pizzaccare così Allora il primo non c'è tra l'altro Al secondo c'è tra l'altro La montata Adesso è fragile Bravo E che peggio risulta Perca Andrea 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 Sì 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 Dai Samuel Oh Non sto sento che sto fa' Sì Sì Andro Ok Vieni Vieni Dai Vai Sì Guarda la vattica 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 via questa palla da qua via questa palla da là poi state in due là Andrea, stava solo l'arco state in due l'arco voi stai Amir Andrea, Andrea, non ci schiare con quel pallone e soffalo cavolo è vero anche uno che entra non lo so, bravo, mi sicuro la mia vai continuo Andrea continuo Andrea Samael, devi stare dentro al campo ci devi stare con il cervello mi scusi, ti puoi scorsare se no mi vede lui Amir, sei troppo basso Amir, sei troppo basso sali un po' e tu a scannare, uno, due e Samuel, e tu a Isamuel metti il tuo scuola bravo le sieri bravo le sieri portieri ecco le sieri, va bene Samuel, devi andare incontro alla palla portieri allargati, allargati, scanna allargati occhio, occhio aspetta sti retro, mamma mia scanna guarda l'uomo, guarda l'uomo guarda l'uomo, guarda l'uomo non ti preoccupare del pallone questo qua, questo che c'è eccolo Mirko c'è dietro occhio in mezzo Amir Amir, guarda l'uomo c'è ma che stai a fà ma che stai a fà quando è che esci te? chiamo a sta palla è Samuel, continuo è Samuel è Samuel, continua è Diego, stai basso sali Diego, lo vedi che c'è quello a mezzo del capo che sta sempre solo sali sali Diego, sali aspetta, fermi abbassati adesso scendi adesso abbassati ciao ciao Andrea, non dovete salire, dovete stare bassi, se no mi fanno girare la testa. Oh, a mezzo l'era, voi che state a fare? Vi guardate? Ma gioca a suo pallone invece di piacchierà, eh? Sali, sali, Diego, sali, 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 vieni qua, le sacchia è tuo, sali, non è il tuo cuore. Daniels egli Martini!! Vieni a tutti!! Andrea!! Oh oh! Qua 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 la porta per tu! Tu guardavi se mi viva! Forte! Si si! Oh! Qua! Vai Samuel! Vai Samuel! Qua! Dico! Qua! Andamma l'alba! Aspetta adesso! Guarda! Portiere! Vai sul portiere! Vai sul portiere! Che che tu mi senti? Che ti senti? Adesso adesso! Guardiamo lì in mezzo! Tiago! Soli! Soli! Sì! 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 Diego! Sei forse di Michelin! Amico! Aspetta! Aspetta! Amico! oh zitto Claudio va bene sei concentrato uno sul palo uno sul palo guardate in mezzo bravo Claudio non si Claudio grande sali sali adesso vieni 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 lascialo lascialo vieni che tu qua qua scivola vieni lungo Alessio fai la finta e vieni aspetta aspetta adesso aspetta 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 papà scivola scivola papà scivola scivola papà oh calma oh dovete serregarmi Iago sali attacca papà scivola papà papà scivola Daniele vieni vieni scanna vieni scanna vieni scanna papà scivola no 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 sali sali Alessio sali vieni sali sali Iago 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 non ti ho guardato sali oh ma che state a fare Andrea oh Andrea forse è al posto tuo bravo bravo Claudio Mirko occhio lui è andato lascialo perdi ti hai fatto male Andrea ti hai fatto male ti hai fatto male ho perdito hai fatto male vai Daniele papà si vede lasciamolo solo lasciamolo solo no oh tre e mezzo l'ora lui sta solo questo lo sposta poi io andrà il dito tutta la via tutta la via ancora uno che si mette davanti saliamo lasciamolo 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 vai torniamo bravo Claudio bravo Claudio bravo Claudio torniamo tutti torniamo adesso veloce Samuel Samu dai torna dai la mano dietro bravo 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 dai Samuel bravo Samuel dai su Alessio dove vai dove vai dove vai sali Samuel bravo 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 una miseria una sofferenza Andrea vattene via da là lunga linea vattene vattene aspettalo saliamo un po' Diego stai in posto puoi salire Diego devi stare su quello in mezzo al campo ecco stai su lui è uomo bravo Alessandro Andrea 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 quello che tira è il tuo Andrea marcano il 2 Andrea marcano il 2 il 5 Alessandro loro ci facevano gli auto tolto mamma mi ha buttato no tira pa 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 bravo Samuel metti il corpo Samu spingi bravo Diego stai continuo veloce Andrea marcalo in mezzo al campo ma come si fa ma come si fa ma come si fa ma come si fa ma sul palo non c'è nessuno lì però guarda fallo laterale non si è mai visto avete preso guarda fallo laterale i nostri tra i lavatori alas Grazie a tutti. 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 Chi entra? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai Andrea. Vai Andrea. Vai ancora? André, guarda, guarda. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai, vai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. , vai. , vai. vai, vai. , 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 vai, vai, vai. , vai, vai. , vai, vai, vai. , vai, vai. , vai, vai. , vai, vai, vai. , vai, vai. , vai, vai. , vai, vai, vai. , vai, vai. , vai, vai, vai. , vai, vai. , vai, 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 vai. , vai, vai, vai. , vai, vai, vai. , vai, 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 vai. , vai, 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 vai. , vai, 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 vai.